Allora, buongiorno ragazzi, oggi voglio farvi vedere questo piccolo jump starter ne abbiamo già parlato sul gruppo, qualcuno ha chiesto info, notizie, se fa anche da caricabatterie, no, non fa da caricabatteria, però adesso vi voglio far vedere a cosa serve, lo proveremo anche sul campo perché ho una moto che ha la batteria a terra, una Honda VF750 e vedrò di farlo partire con questo jump starter. Ora l'ho messo in carica, sta caricando perché erano mesi, forse un annetto che non lo mettevo più in carica. Questo lo tengo sempre in auto, è comodissimo e vi assicuro a me ha fatto partire addirittura il fuoristrada che è 3000 di cilindrata, e quindi vi assicuro che è veramente un ottimo acquisto. Ora vi faccio vedere innanzitutto che caratteristiche ha. Non fa da mantenitore di carica ovviamente perché è un jump starter, serve collegandolo alla batteria, ve la fa partire, vi fa partire la macchina se rimanete con la batteria a terra. Praticamente che cosa ha come caratteristiche? Praticamente ha anche all'interno un piccolo compressore, vedete qui, dove si collega il tubo, si avvita direttamente qui alla vite posta sopra al piccolo jump starter, e fa anche da compressore. Questo si avvita alla valvola della moto, della bici, dell'auto, quello che volete, e poi dopo accendendo il tasto qui parte in automatico il compressorino che va a gonfiare le gomme. Qui potete andare a selezionare quanti bar o PSI raggiungere una volta che si arriva a gonfiare la gomma, e poi una volta che è arrivato lui si ferma in automatico, lo spegnete qui e ha finito di gonfiare. Quindi è anche un ottimo, vi può salvare in emergenza se dovete montare il ruotino, che bucate con la gomma, montate il ruotino è un po' a terra, con questo qui andate a gonfiarlo. Altra cosa che può fare, va bene, qui di lato ha anche una torcia, vedete, una torcia LED che potete accendere tramite questo tasto. Premete il tastino e adesso, forse perché sta caricando e c'è inserita la spina, vedete, non si accende. Va bene, andiamo avanti, vi faccio vedere. Ha due prese USB perché fa anche da power bank. Io l'ho utilizzato anche per caricare il cellulare e l'ho utilizzato, ve ne dico una carina. L'ho utilizzato perché avevo comprato una giacca di quelle termiche, quelle che tramite un power bank vi va a scaldare, si scalda tutta la giacca perché all'interno ha delle resistenze. Non avevo un power bank al volo, ho collegato un cavetto USB, l'ho collegato alla giacca, mi ha scaldato la giacca, solo che andare in giro con sto coso nella tasca non era tanto, tanto funzionale. Quindi vi dicevo, ha due prese USB, una veloce e una lenta, mi sembra, sì, una da 1 ampere e una da 2 ampere, vedete. Poi che cosa più? Vabbè, qui si ricarica, qui si attaccano i cavi per far partire la macchina e questo tasto serve poi per accendere la lampadina LED. Vi assicuro, è carino questo coso, io ce l'ho da diversi anni ormai, lo tengo sempre in macchina nel baule, basta che poi ogni 6 mesi, io addirittura un anno, però ho visto che era già abbastanza carico e vi fa partire tutto. A me ha fatto partire, come vi dicevo, il fuoristrada che è un 3000 di cilindrata. Ovvio, non è che avete lì più di uno o due, avete uno o due tentativi al massimo, perché poi anche lui si scarica, però vi dà veramente lo spunto per far partire il motore, quello ve lo dà. Quindi adesso vi faccio vedere, perché andremo a collegarlo alla moto, vi farò vedere che non parte, vediamo se riusciamo a farla partire, seguitemi. Allora ragazzi, adesso andiamo a far partire, vi faccio vedere che sta moto ha la batteria proprio a terra. Accendiamo il quadro, prova a farla partire, vedete, non ce la fa, è a terra. Riproviamo, niente, non ce la fa, è a terra. Adesso vi faccio vedere, colleghiamo il jump starter. Allora, come funziona? Guardate qua, praticamente dovete collegare direttamente a questa presa le due pinze, i due morsetti. Non potete sbagliare perché hanno un solo verso per collegarle. Quando è così vuol dire che lui è pronto a dare la scarica, tipo 1100-1200 respira. Dopodiché a questo punto appoggiate il jump starter, collegate positivo con positivo, negativo con negativo. Ecco, quando fa il bip vuol dire che
avete collegato i cavi nella maniera corretta, perché se per caso li invertite e sbagliate la polarizzazione, incomincia a fischiare, a bippare, bi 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 bi, vuol dire che lui non parte perché si è accorto che avete sbagliato. Proviamo a vedere se adesso la moto riusciamo a farla partire. Ok, proviamo. Avete visto? Il piccolo mostriciattolo è riuscito a farla partire? Dopodiché, una volta, vedete, la moto è partita, dopodiché andate a staccare i morsetti e a posto, e la moto si è accesa. Ok, proviamo a vedere. Secondo me adesso la moto non riparte più perché l'ho sganciato. Ok, quando fa così è perché è scarico e va messo in carica. Staccate poi i due cosi, lo rimettete poi in carica tramite il suo trasformatore. Vi faccio vedere che la moto ora non parte più. Secondo me non parte più. Ah no, qualcosina gli ha dato ancora. Niente, non ce la fa. Non ha lo spunto, non ha lo spunto. Comunque avete visto col jump starter, quello piccolino della Ultimate Speed mi ha fatto partire la moto. Bene ragazzi, se avete qualche domanda, qualcosa, scrivetemelo nei commenti, e vi mando un grosso abbraccio e alla prossima. Ciao ragazzi!